Bella a tutti ragazzi, qui è il vostro Rocket e siamo qua in un nuovo video di unboxing iWrap. Infatti abbiamo qua un nuovo pacco, ovvero i nuovi pod. Quindi adesso l'apriremo insieme. La prima cosa, usciamolo dal cartone. E voilà! Sono questi qua, i 5 nuovi pod che oggi abbiamo. Innanzitutto questa scatola non mi sembra familiare? L'abbiamo già vista nell'ultimo video in cui aprivamo i pod iWrap. Infatti sono 5 pod, solo che la scatola era di colore arancione. Questo è un altro tipo di versione con altri ben 5 pod diversi, che adesso vi elencherò. Abbiamo Coca-Cola, Anguria, Aranciata, Mela e Ananas. Adesso ovviamente li andremo ad aprire e li vedremo nel dettaglio. Quindi iniziamo aprendo la scatola e uscendo i 5 pod. E voilà! Sono questi 5. Madonna, qua si sente un profumo incredibile, ragazzi. Sono questi qua: Coca-Cola, Mela, Aranciata, Ananas e Anguria. Oggi però ne proveremo solo uno e il prescelto di quest'oggi è l'Anguria, questo pod qui. Quindi posiamo gli altri 5 e alla mano abbiamo la nostra iWrap. Però abbiamo anche un assaggiatore. Assaggiatore, prego. Eccolo qui, vuoi dire qualcosa? È molto emozionato. Allora, adesso iniziamo. Prima di tutto, adesso apriamo subito l'iWrap e inseriamo il pod, che è questo qua. Adesso l'apriamo e... oddio, un profumo potentissimo. Assaggiatore, senti? Madonna! All'assaggiatore piace. Inseriamolo subito, lo mettiamo qua e boom! Assaggiatore, prego, alziamolo e assaggi. Beh, com'era? Beh, possiamo dire che all'assaggiatore è piaciuto e anche molto. Quindi adesso lo assaggio io. Allora, è molto ma molto buono e assomiglia nel primo video proprio di iWrap in cui sono arrivati quei pod che erano mele e melone. È simile a melone, solo che ha un retrogusto un po' diverso, un po' più dolciastro. E sembra che voglia fare un commento il nostro assaggiatore. È buonissimo, ma è vero, è ugualino al melone, perché... Il commento è stato positivo. È simile all'anguria e al melone. L'anguria e il melone sono molto simili. Il nostro assaggiatore ci dice perfettamente che infatti provengono dal... cioè insomma anguria e melone sono molto simili. Il nostro assaggiatore ce lo può confermare e direi che è molto buono. Quindi per adesso è un successo. L'assaggiatore ne assaggia un altro goccio. E quindi da Rocket è tutto e ciao! Ciao!